Il principio spirituale evolutivo parte dal minerale, transita nel vegetale, arriva nell'animale e infine nell'uomo. Questo processo è fondamentale perché il puro spirito, quando viene creato, non è in grado di organizzarsi un'anima. L'anima è il campo energetico molto complesso, non è solo il toroide o l'aura, ma qualcosa di più complesso, che i sovietici chiamarono campo strutturatore di forma. Ora, ci sono delle cose che noi diamo banalmente per scontate, ma se ci ragionate un attimo, sono magiche. Nel nostro corpo c'è il calcio, che è un minerale, il ferro, che è un metallo, il magnesio, che è un metalloide. Come può questa roba inanimata diventare struttura vivente fondamentale per la vita? Qual è quel potere magico che assegna loro dentro il corpo un ordine ben preciso e una funzione ben precisa che deve rimanere nel suo perfetto equilibrio, se no c'è la malattia? Manca il ferro, c'hai l'anemia, sei debole. I globuli rossi si deformano, sono più piccoli, cattiva trasmissione dell'ossigeno nella respirazione. Qual è quel potere che fa sì che un metallo diventi parte di un organismo vivente? Chi gliel'ha detto? Chi ha deciso che fosse così? È un ordine. Questo lo realizza il campo strutturatore di forma. È lui che dice alla cellula del naso: oh, sei sulla punta del naso, basta crescere. C'è un ordine. È il campo che dice alla morula, che è una sfera, di incominciare a separarsi e che dà gli ordini, suona là, e quindi le cellule da non specializzate incominciano a specializzarsi, cellula occhio, cellula orecchio, cellula osso. Chi glielo dice? Il campo. Quindi noi prima di essere materia siamo struttura energetica, quindi nel suo percorso evolutivo lo spirito, transitando nei mondi minerale, vegetale e animale, impara e apprende da quei mondi, li fa suoi, in modo che man mano che li acquisisce gli struttura in un'anima sempre più complessa, tale per cui alla fine quest'anima è abbastanza organizzata da poter strutturare un corpo umanoide, necessario all'incarnazione e alla manifestazione dell'intelligenza. L'intelligenza, per potersi manifestare, ha bisogno di questo tipo di corde vocali, ha bisogno di quelle ghiandole che abbiamo visto prima, se no su due gambe non ci sai camminare. Gli animali camminano a quattro zampe, la maggior parte. Quindi la strutturazione di un'anima, della complessità richiesta per un essere umano, è enorme. Quindi l'evoluzione non è altro che l'acquisizione esperienziale dello spirito, che determina nel suo bagaglio cognitivo una sempre maggiore quantità di dati, di conoscenze. Ora, nel momento in cui noi, dal mondo umano, dove esiste la creazione immateriale, che non esiste nel mondo animale, la creazione immateriale, i sentimenti eccetera, non esiste nel mondo vegetale, quest'anima ha bisogno di una specifica frequenza per mantenere la sua struttura. Quindi la vita non etica non fa altro che togliere energia al campo che struttura la forma, e quindi l'anima di fatto è come se andasse in disfacimento. Questa regressione provoca l'incompatibilità dell'anima di quell'essere umano a reincarnarsi per strutturare un altro corpo umanoide. E quindi cosa gli succede? Che quello spirito in degenerazione ritorna nel mondo animale, cioè perde la struttura della sua anima. Non è più in grado di auto-organizzarsi un corpo umano perché non ha la sufficiente frequenza e valore energetico per lavorare a quel livello, perché l'evoluzione dello spirito non è altro che un aumento dell'energia frequenziale dello spirito. Ad esempio, lo spirito umano, tra l'inizio del mondo animale e scusate, da quando si incarna come umano fino alla quarta dimensione, quindi al salto quantico, viaggia tra i 30.000 e i 40.000, 45.000 cicli al minuto secondo, hertz. Quindi l'energia è la base fondamentale e noi acquisiamo energia con l'etica. L'etica è
realmente il rifornitore che aumenta la struttura dell'anima. Anima più strutturata, salute, resistenza, evoluzione. Fino a che, arrivati alla soglia di quel salto frequenziale, avviene un cambio enorme, quindi l'anima permette allo spirito di incarnarsi in un livello energetico superiore. È quello che sta accadendo. Però c'è una discrasia, un'incompatibilità. La gran massa umana sta regredendo al mondo animale, violenta, blasfema, eccetera, eccetera, disumana. La disumanità ti fa ritornare nel mondo animale, quindi nel futuro avremo tanti spiriti umani che non hanno più l'anima che ha la capacità di strutturare un corpo umano e il loro destino sarà incarnarsi in corpi di animali, perché regrediscono a quel livello frequenziale.